Leggo dal mio libro una volta, pubblicato a Ragusa nel 2005, a cura del professore Salvatore Di Cipra e dal poeta Umberto Migliorini. I'm reading from my book Navota, which was published in Ragusa, Sicily in 2002, and it was edited by Professor Salvatore Di Cipra and the poet Umberto Migliorini, my hometown. Aucidduzzi niuri, capanza bianca, i lininetti, volavano un giorno a piazza di San Giovanni, e volavano e volavano, e cantavano, come veri pazzi scatenati, tutta gioia, tutta energia, felici, felici come picciritti, né urazza né da madre o lo papà. That was the Sicilian version, and now here's the Italian version. Uccellini neri con la pancia bianca, le rondinelle volavano intorno alla piazza di San Giovanni e volavano e cantavano come impazzite per la libertà, tutte gioiose, tutte instancabili, felici, felici come piccolini tra le braccia di mamma o di papà. And now here's the English version. Small black birds with white bellies, swallows, flew round and round the square of St. John, and flew and sang, a vortex of sweet insanity, all joy, all energy, happy, happy, like children in the arms of their mothers or their fathers. Okay. The second one is, the sea is overwhelmingly blue, and here is the Sicilian version. O mare è troppo blu. Cieco blu, così blu che non si può tagliare, quasi viola, forse è un gancio la stagione. A usto muore, non si sentono la voce duzzi, ma c'è una musica, una luna, ma c'è musica nel cielo, c'è musica nella notte, c'è musica nel magore. And now the Italian version. Il mare è troppo blu, profondo blu. Così blu che non si può guardare, è quasi viola, forse è il cambiamento della stagione, agosto muore, non si sentono gli uccellini, ma c'è una musica, una luna, ma c'è musica nel cielo, c'è musica nella notte, c'è musica nel mio cuore. And this is the English version. The sea is overwhelmingly blue, blind blue, so blue it can't be seen, almost purple. Perhaps the seasons change. August dies. Birds are not heard. The moon makes music. The sky makes music. There is night music. There is music in my heart. And finally, a poem on the river in my hometown, the Erminio River, in Sicilian. La bambina ralliere a un velo, una caruta di acqua, cascini, la tagliata la timpa, non ridu sopra a rama, ramacce a fico. I picciotti ammaculievano petri, rolietto rociume, e spedino i ranci diete. Acqua risurgiva, che cerca luci, le sciaccazze la timpa, e i montagni accusì gli altri, che si intruzzano che nuvole. E now in Italian. Una foglia dietro al velo d'acqua di una cascata che scende da una roccia dirupata, un grillo sul ramo di una pianta di fichi. I ragazzi smuovono le pietre del greto, del fiume e spellono piccoli granti. Acqua di sorgente che anela alla luce dalle fenditure della roccia e le montagne così elevate che si intrecciano con le nuvole. And now in English, the Erminio River. The leaf behind the curtain of the waterfall, the cricket on the fig branch, children lifting rocks along the shoulder of the river, unearthing small crabs, spring water finding light through a fissured rock, the high hills weaving clouds. Okay. Thank you.